Quando la musica non è buona, è assai difficile ballare Ma con questi suonatori, dimmi tu, come mi fa? Ti sticca, macchinone, varcatelle, vacanze alle Seychelles Sotto il Fugge, mattonelle, magna magna, bustarelle L'appetenza, spugliarelle, festine rindeville Pazzia, nuova di uccelle, trapiantano capille Bucchinare, nacnelle, vanno tutte cose belle Cravate marinella, champagne che taralla, latticino, mozzarella Pantone, sfugliatelle, che canzone ravicelle Ti sticca, fanno le tuffe a cufanielle E noi facciamo le tarantelle E tarantelle per campare I fravagatori settentrionali schifano a tutti i meridionali Che poi loro schifano i senegalese, che schifano i zinghari e i marrochini Marrochini schifano i cinese Che non ce ne vogliono i polacchi albanesi Che non ce ne vogliono con serba e croata Cosa schifano i cunati O spacciatore che è disoccupato O propagatore con l'impiegato Che tene la poteca con l'ambulante O pensionato con il rappresentante O vigile urbano con chi tene il cane Sta che tene poco e che non tene niente E fanno a chiocchi malamente e voto E non capisco buono quello che succede Non si può stare più tranquillo Vintacchi questo cazzo di quartiere Già bastava la violenza che ogni giorno c'erò stato Già bastano i pesoni e a merdi in dei supermercati Già bastano tutti i giorni Peggere i tarantolati Tutta la vita Già bastano Noi C'erammo uno con l'altro Ma non siamo solo noi Sono pure i quartieri Sono un quartiere programmato Sono un quartiere programmato per i reati Sono un quartiere programmato per chi è carcerato Coltivati a batterie negli alveari di cemento Tutti selezionati accuratamente come natura crea La legge poi distrugge Ed è dentro questo ciclo modificato geneticamente Che vive la mia gente In assoluta sincronia col mondo adiacente Ma sempre fuori tempo Guardare e non toccare Guardare e non toccare Però desiderare Desiderate pure Stavano Un gruppo di signorini che si lamentavano Due mamme che andavano Non capivano C'erano parlare Che si fa Adesso la figlia Ma dove cazzo sta Dottore che appena veniva il frate L'era buffe mazzata Lucchetta parlava Che è nato Assai ammirato No padre lo aveva Ha rinto un pacco che ha messo Perché non si è regolato Che chi Genda normale O contro l'ospedale O mercato In fila Per parlare che pare niente carcerato Perché rinta a Sticelle Non si trova peculato Truffa aggravata contro il stato Palsi in bilancio Bancarotta fraudolenta Corruzione magistrata L'evasione fiscale Rinta a Sticelle St Pasquale Rabina a mano armata Vicenza Spacciatore Renato Scippa estorsione Diego Risse e danneggiamento Aggravato E se tu scavo è buono Trovo pure cazzo che è cagato Tu A legalità L'inflessibilità A certezza della pena E pure magistrati di sorveglianza Voi siete una paranza E gente senza dignità E pagliacci che non fanno variare E io sono tutte le notti Che vengo a pigliare Cazzo fa Sono condannato Casimo tutto quanto condannato Condannato in primo grado A commettere reati Nato Da certi quartieri Che tutto quello che abbiamo Ce l'ha mai rubato Non ci sono stato Non ci sono stato Non ci sono stato Stanno i quartieri In questa galera Secondina magistrati Che cosa fai con l'avvocato E' un ambiente esclusivo E' un ambiente recattivo Estorsione Scippa Omicidi Spaccio Aggressione Ricettazione E ravine Tentato Tentato Sventato Reiterato A mano a mano Con destrezza A mano armato Con tristezza Aggravato Con l'intenzione Orroreata Ma capisci Ma capisci Stai scegitato Avevo fatto una bella cosa Senta il frate Non veni mai a questo Stato a casa tua In colpo di pane E vedi quanto è suggestivo Quando te ne vai al definitivo E sento quanto è suggestivo Gioanna Palestina E' un supercancel Gioanna Nato e cresciuto A secondi anni Terze cinque figli E' una bella famiglia E tutto quanto chiamavano Gioanna Palestina Rindorione Perchè Gioanna Se lo aveva Che fia quella Magrinta stagione Quando una volta Era visto in data televisione Un'operazione L'israeliano In dei territori E' ero pensato Esagerato Questi criaturi Che buttano preto Contro le carri armate Sventano le bannere Allucano E corrono E' una cosa che succede E' un problema E' un problema E' un problema E' un problema Che fia l'esercito Si è giusto E non c'era un risultato Che mi potessero mantenere Da me Gioanna Palestina Che manca i celerini Che ho postati E mi fanno correre presto E presto, presto E così Gioanna Immaginava mille imprese Senza sapere Che le aspettava Una brutta sorpresa Che ci fanno ancora due strofe Per diventare palestinese Una mattina Gioanna Perchè a prendere una stessa Come fumo rinda vele Ne ero fatto Non vinto 30 pazzi guarda in mezzo al palazzo, lo posso bloccare via Bacu e Giovanni pensai, vedi tu, è come l'altra sera in televisione a Palestina, e guarda qui, gli israeliani che cercano di accogli assassini, cadono pure morti sparati in terra, e la mamma è lì vicino che chiamasse di spera, la vita è nera, pensai ancora a Giovanni camminando qui a casa moro ogni mattina, qui non è il secondo piano, qui è a spacciare la Palestina, e allora pure sono palestinese, perché pure per me avete un'impresa, ma Giovanni non sapeva la sorpresa, ci manca ancora una strofa per diventare palestinese, e suggerete tutta cosa all'intrasatta, manca mezz'ora a scrivere questo finale e questa storia di marginalità, la storia di Giovanni palestino che una bella mattina si è cazzata senza motivo, si è solo esaurito che manca più una canna si può fare il secondo piano, e la piazza plebiscita si canta una canzone, voi capite? pensate a Giovanni, no voi non potete, che cazzo ne sapete? 21 anni in una discoteca e pacchere senza manca conoscere i DJ, ma ora ride, va bene a favore, Giovanni palestino, a fine oggi facciamo il centro storico con me, facciamo sopra la c***a una a una, a mano a mano che vi incontro, a così senza manca un cazzo emotivo, come è successo a me, per tutta la vita, teneva questi pensieri, come li vogliamo definire? Poco edificati, Giovanni, mentre si dirigeva al centro in Motorino, e a così tra i ritori, un po' più di legalità in una città che tutto sommato ha sempre bisogno di un po' più di legalità, una grande botta da capo e sorpresa, Giovanni, 21 anni, Muret, e al tempo stesso a diventare palestinese. La libertà di Giuliana Assange, la libertà della Palestina e la libertà di tutte e di tutti.